mediterranea, sguardo penetrante e sorriso incantevole. Martina Di Stefano, 22 anni, di Santa Croce di Magliano, studentessa e appassionata di sport e di moda, è la Miss Molise 2023 che rappresenterà la nostra regione alle finali nazionali del concorso di bellezza più longevo d'Italia, giunto alla sua 84esima edizione. Al secondo posto si è classificata Erminia Sessa, 18 anni, di Pescolanciano, al terzo Naida Jacobucci, 18 anni, di Campobasso. Sono emozionatissima, davvero tanto. Sto ancora realizzando la cosa, però ci sono emozionata appunto. Questa vittoria la dedico ai miei genitori e a tutte le persone più care che ho. Faccio, a parte la modella, il negozio di abbigliamento, studio a Campobasso Scienze e Tecnologie Alimentari. Da grande vorrei naturalmente approfondire questo mondo della moda perché è la cosa più bella per me. La finalissima si è svolta ieri sera a Larino, in piazza Vittorio Emanuele. La serata è stata condotta dal giornalista Andrea Nasillo insieme a Regina Cosco. Uno spettacolo straordinario patrocinato dall'amministrazione comunale. Le sfilate di moda sono state impreziosite dalle esibizioni degli ospiti che si sono succeduti sul palco, musica, canto, ballo e cabaret. Un tour che ha fatto tappa in molti centri del Basso e Alto Molise e che conferma la professionalità, l'impegno e la passione messi in campo da Moli Moda, presieduta dall'avvocato Monica Mastrantonio. Abbiamo fatto un tour bellissimo quest'anno con tantissime tappe nell'Alto e nel Balzo Molise. Siamo giunti a una finalissima sentita e piena di emozioni dove è stata eletta una reginetta bellissima, Mora, che rappresenterà il Molise nelle prefinali insieme alle altre finaliste. La strada è sicuramente in salita, questo è stato soltanto il trampolino di lancio su un mondo difficile che è quello della moda, della bellezza, del cinema, del talento, visto che il concorso di Miss Italia quest'anno ha introdotto queste ambizioni che hanno le Miss e queste passioni che dovevano portare sul palco, quindi è sicuramente in salita ma sarà pieno di soddisfazioni.